E' proprio Crudelia, la tua affezionata compagna di scuola, Crudelia De Mon. Ho trovato. Crudelia De Mon, Crudelia De Mon, farebbe paura perfino a un leon. Al sol vederla muori d'apprensione, Crudelia, Crudelia, è più letale lei d'uno scorpione, Crudelia, Crudelia De Mon. Neil, apri la porta. Bonito tesoro! Come stai? Miseramente cara, come al solito, superbamente a pezzi. Dove sono? Dove sono? In nome del cielo, dove sono? Ma chi i crudelia? I cuccioli, i cuccioli! Dove sono quei piccoli mostri? Mancano almeno tre settimane. Ci vuole tempo per queste cose, lo sai? Anita, sei sempre spiritosa. Vieni qui, caro, vieni qui. Crudelia, hai una nuova pelliccia? Oh, è il mio unico amore, tesoro. Io vivo per le pellicce, adoro le pellicce. E del resto, esiste una sola donna in questo orrido mondo che non le adori? Piacerebbe anche a me una pelliccia, ma ci sono tante altre cose. Oh, dolce anima candida. Lo so, lo so. Questa piccola, orribile casa è il tuo castello incantato. E il povero Rudy è il tuo cavaliere senza macchia e senza paura. Crudelia. E poi, naturalmente ci sono i tuoi piccoli amici immaculati. Sì, sì. Devo dire che hanno un manto meraviglioso. Non prendi una tazza di testa? No, devo scappare, tesoro. Fammi sapere quando arrivano i cuccioli, me lo dirai, non è vero? Sì, certo. Allora, d'accordo, ci vediamo tra tre settimane. Ciao, ciao, tesoro. Crudelia fa l'effetto di un demonio E dopo il primo istante di terror Ti senti in suo potere E tremi al solvedere Gli occhi di felino predator Cerca di essere serio E un uomo Crudel e vampir Dovrebbe per sempre dal mondo sparir Che gioia allora, che soddisfazione Crudelia, crudelia de moi